Grazie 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 5-0 5-0 5-0 5-0 5-0 Oh ciao 8-9 Brava Gioca con noi Bravo Spazza, spazza Lascia Grido di batt... oddio Lascia, lascia Temporezza, temporezza Sali, capisci Senza parlo Piano, piano Grande doc Dai, dai, camina lunga Vai, vai No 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 No, proprio Non bollare, capisci Non bollare Non ci puoi giocare Eh, bravo Non pigliamo bolla, dai Dai Vabbè, non fa niente Che cazzo Non fa niente, tu Dai, dai Grazie